3.487 coppe, tu i guai morto Ma non l'ho fatta, l'ho fatta lo hacker Io non ti invito nella mia lobby L'ho fatta lo hacker Scappa Ma no, ok, ecco Mamma mia, che ticca Oh ragazzi, l'evento è vocale Abbiamo Lorenzo Prova a tenerlo, tengo il robottino, è nabbissimo Mi trovo malissimo, ma è proprio per quello che lo voglio Voglio prendere i bombaroli I bombaroli comunque sono le unità più forti Le più infide, le più infami Le più troll Vuoi un po' di vino Lorenzo? Sì, sì, sì Ah, prima di partire Spacchettamento Casse, ho una cassa enorme qui per voi Brofisto, brofisto ragazzi Ragazzi lasciate like ora per il bro Oh, soldi e poi Rosa Colt Bene, colt mi va bene E ho ricevuto Eh, ma lui è un tipo molto colt È molto colto Però non mi hanno dato un brawler Un'attenzione, attenzione Lasciate ancora like C'era un'altra Dai che troviamo qualcosa di buono Monete Jesse aumentata Che lo sto usando Nina Vanina Va bene dai Ne apriremo un'altra a fine video Ne apriremo un'altra Sopravvivenza In due Let's go I due robottini È tipo fortnite Sì, è uguale Ma molto più skillato Questo qua è un gioco Che richiede abilità E non shopping Vero Ehhhh Ok Sto andando del vino alla cassa Ama il vino Ecco qua Perfetto Energia da vendere Se io sto dietro le linee nemiche Faccio così Io sono Sarò quello che ti copre Bravo, bravo, bravo Che carletto Fallo fuori Fallo fuori Lo faccio Lo faccio Lo faccio Lo faccio Lo faccio Lo faccio Tranquillo Tranquillo Guarda qui Ci spugni Buttala dentro Bravo Bravo Aggressivi Best duo Siamo i due robottini trollini Siamo i bros Siamo i bros Io lo chiamo il mio brawl Il mio bro Brawl Ok, quelli là Ok, ok Dobbiamo prenderci il nostro bene Ho preso dinamita Ho preso dinamita Aspetta, aspetta che sto uccidendo il tizio L'ho ucciso Mamma mia Oh Sontrofinale Abbiamo ucciso Passiamo del vol Quanto siamo forti ragazzi Mega like Mega brawl Fate come il mio stecca Mettete il pollice in su Anni squadra Perfett Perfett Ok, ok, ok Andiamo, andiamo Che vogliono il mio vino Aspetta, le casse, le casse eh Se non c'è una cassa Non si gusta Eh Oh Vabbè e vabbè rimando vivo per te Ok sono nuovo anche la mia ulti ci sono state persone che ci stanno servando aiuto Prendi il coso io l'ulti io l'ulti Ok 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 Salvatì Lorenzo Scappa Lorenzo Non potevo far niente ci hanno chiuso sei infami banane le banane te le tirerai in testa Adesso cambio Brawl basta cambio Brawl Adesso provo a prendere Jesse James Vai vai con la rosa Perché non hai pusciato troppo Non c'è capita nulla Aiuto Oh mamma mia E va bene 2 1 arrivo Vai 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 bravo Ok ho ucciso il nonno Ok ho messo deboli C'è l'altro che sta scappando lì dobbiamo far fuori quello Ok dobbiamo far fuori quello che è C'è il bombarolo Aiuto E va bene Vabbè Vabbè Casino Aspetta con una nuova cazza Aspetta con una nuova cazza Aspetta con una nuova cazza Eh ma dai datemi un brawler infami Ma che è ruttato Dal disappointment Vediamo subito Le cazze sono la cosa più importante Voglio il mio brawler lino Voglio il mio brawler lì Ok perfetto Ok rimbalzano pure buono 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 Ok prendiamo anche quelli Prendiamo anche quelli Tutte queste casse Mamma mia E le lupiamo noi Sì sono le nostre E le lupiamo noi Infami Ok ok prendi anche questa Prendi anche questa Bravo Ora siamo potenti Ora andiamo dagli altri Andiamo dal fucilozzo a pompa Bella Chillato Mamma mia quella Lo sto giocando a capodanno Eh sì Oh cavolo Oh cavolo Devo mettere una torretta Devo mettere una torretta Devo mettere una torretta Aspetta che la metto Non la metto qua Così ci da una mano C'è quello No sto facendo curare È del team brock Andiamo indietro Andiamo indietro Quello deve morire bene Ok hai fatto morire Sì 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 Aspetta brock Aspetta brock Aspetta che ci metto la torretta Che ci copre Aspetta brock bravo Eh Paura Paura della mia torretta Aiuto La torretta ti aspetta Contro virale Dobbiamo uccidere questo Ecco Eccolo Oh Aspetta Un pezzo Un pezzo Un pezzo Un pezzo Mi manca No sto tornando Sto tornando Sto tornando Sto tornando Uccidirò Ok ci so Scappa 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 ti copro Dai lo sto Sporando Dai fallo fuori Si Non mi cazzo Vai Mamma mia Mamma mia che partita sudata Sono molto colt Più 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 Ma aspetta Ma tu non sei colt Sei colt Sei colt Sei un tipo friend Che cosa stai dicendo Lorenzo Devo Devo caricare la pistola No carletto Non mi piace il suo boomerang infame Ok Colt Pam Ci siamo Best team Dobbiamo tenere centro campo No Però è un buon supermercato E' buono Esatto Ok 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 Uno morto Chi è il vero colt Io sono il vero colt Acculturatevi delle mie pistole Ecco di qua Qualche strategia Che qua siamo Tranquillo Tranquillo Proprio acculturati Aspetta Aspetta Siamo poco acculturati Eh Oh Ma E io quello che guarda me Che mi segue Eh va bene che infame Vabbè mi lasciano ad una HP Eh compro un laser Vai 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 fuori Vai fuori sto scritto Sì Parate tutti Ok un altro Tre tripla tripla Con quella tripla Sì Mamma mia Mamma mia Tornati dietro Tornati dietro Troppo bravo Troppo brawler Ucciso Vai che l'ucciso Vai Vai che l'ucciso Giù ti in faccia Ah perfetto Super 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 ottimo Abbiamo vinto Tornati indietro Non lasciateli niente Guarda come ci provavano Oh Troppo brawler Troppo brawler Troppo brawler Eh Dai Gabby Vai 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 Guarda come li butta quei pugni Allora Vada imparata Vada imparata Vada imparata Vada imparata Vada imparata Ucciso due Ucciso due Perfetto Che è ucciso? Ucciso? I Tornati Non l'ha fatto Non l'ha fatto Non l'ha fatto E' one shot Espetta E' one shot Un shot Bella Già martoriati Dove credo di scappare Dove credo di scappare Aspetta che entro in porta Che faccio l'ultimo Mamma mia Mamma mia Spero che questo video vi sia piaciuto Vedete consiglio il link in descrizione Mi dispiace che il mio club sia chiuso Perché ragazzi appena ho aperto Nel nanosecondo che l'ho creato Tutto pieno Mi dispiace tantissimo ragazzi Magari non so Ne creerò un altro con un altro account Non so che dirvi Adesso ci fermiamo qua Vi ringrazio per la visione Io e Lorenzo e il Bombarolo vi salutiamo Siamo il botto Ma senza esagerare Perché non siamo in Cina qua E noi ci vediamo al prossimo episodio di Brawl Stars I vostri bro vi salutano Ciao ragazzi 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 Ciao ragazzi